l'ultima roba da fare è questa eccoci voilà yes taloni uniti gambe forti busto morbido strong legs soft in sentite l'aria passare tra le dita feel the air passing through the fingers l'inspiro braccia tese tra i tanti della schiena belle distese completamente inspiro in and down in torace su cesta una bella attrazione degli organi interni verso l'alto pull the internal organs up in lasciare piano release slow all'apice del movimento apriamo the top the open and release lasciate andare giù release down and breathe in dobbiamo proprio sintonizzarci con un movimento estremamente lento we have to synchronize the very slow movement rallentate i pensieri slow down your thoughts your mind attivate la costruzione mentale di immagini quindi la fantasia activate your ability to create images e immaginate costruendovi un ambiente diverso da dove siamo adesso immaginate di stare in cima a una montagna o davanti a un mare imagine to be on top of the mountain or in front of the sea in and out ok respiriamo let's breathe e giù anche qui ad occhi semi chiusi immagino la magnificenza di un luogo bellissimo anche di una memoria when I do this I try to imagine the magnificence of a place or a memory se riuscite a fare questo tutto viene potenziato if you can do this everything comes out more power ancora uno one more rimango un attimo I stay one second mettete in moto un po' il corpo e costruisco le forme geometriche sferiche a lato move your body and constructs geometrical forms aside solo il gesto only the movement su qui sento l'attrazione della forza di gravità verso il basso e anche qua sento proprio tirare verso giù a largo going up again here I feel gravity force attraction here I feel expand ancora uno one more sentire la discesa respiriamo adesso let's breathe in out in out in out in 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 out in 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 sempre un po' in movimento sempre un po' in movimento always move a little bit out in in fuori in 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 switch come back corre uno one more in Ascript ascript oh pick in Bene, adesso pensiamo alla funzione, afferrare, tirare giù, spingere giù e allargare, out of the function, get it, pull down, tirare giù, spingere giù, push down, expanding, allargare, espandere, di nuovo, funzione meccanica, mechanical function, go and grab it, andare a prendere, tirare giù, assecondando la forza di gravità, use the gravity force to help you spingere giù, allargare, ancora una, continuiamo la programmazione, this is programming body and mind, tirare, spingere, allargare, Bene, siamo pronti a dare l'ultimo passo, last step, cosa vi serve oggi? What do you need today? Andiamo a chiedere, con il nostro gesto, going ask, mi serve, I need, Receiving, ricevere, mettere via, portare al centro, going down to the center, allargare, e enlarge. Ancora, stessa cosa o cambiare, Chiedere, same thing, o change? Chiedere, ask, receive, ricevere, mettere via, espandere, expand. Ancora una volta, vorrei farvi un esempio, I make you an example, chiedo chiarezza di pensiero, I ask clarity of vision, Quando ricevo, quando ricevo, ripeto la stessa cosa, ricevo chiarezza di pensiero, when I receive, I say, to myself, I'm receiving, clarity, and wisdom. Quando metto via, penso, metto via, chiarezza, when I store, I think, I store clarity, and wisdom. Quando espando, penso, espando intorno a me, chiarezza di pensiero, I think, I expand around me, clarity, and wisdom. Ancora una volta, one more time, today, liberi, free, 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 Grazie. Espiro. Quando faccio Qigong, sempre continuando a muoversi, ricordate che dovete esserci sempre con corpo, mente e spirito. Tutte le nostre formule sono sempre meccaniche, ma anche di pensiero. All our formula of Qigong are mechanical, but even with your mind guiding, so you must be always with your body, mind and soul, when you practice Qigong. Per questo bisogna rallentare, abbracciare, embrace. Abbraccio me stesso, I embrace myself. Inspiro. Scendendo lungo il vaso anteriore, trovo stabilità. Going down, all along the front face, I found stability. And even this, stability. E anche questo è stabilità. Ancora una volta. Abbraccio me stesso, embrace myself. Centro. Centro. Stabilità. Stability. Espando. Expanning. Ancora uno. Abbracciare. Embrace. Abbracciare se stessi. Sentirsi. Sentirsi stabili. Feel yourself stable. Emozioni e corpo. Emotions and body. E ancora uno. And one more. Abbracciare. Abbraccio a me stesso. Do forza a me stesso. Embrace myself. I give force to myself. Down. Stabilità. Stability. And open. And down. Ok. Ok. Occupiamoci adesso un pochino dell'espansione del corpo. Let's do expansion now. La sfera. Small sphere. Dovete usare il vostro pensiero. Must use your mind. Expanding yourself. So chiudete gli occhi. Immaginate di diventare dei giganti. Imagine you become giant. In tutte le direzioni. Every direction. Quando avete raggiunto il massimo del pensiero. Inserisco il corpo. To the top. Maximum. And I breathe in. Inspirando. Lasciare. Lasciando dovete immaginare che la grande torna piccola. Un po' come un pallone gonfiato che si sgonfia. Quindi la mia immaginazione di gigante torna normale. When you breathe out. Imagine you become small again. Like a big balloon. That. Lose. Separazione. Expandere. Expandere. Non dovete forzare nient'altro tranne la vostra mente. You don't have to force anything except your mind. Inspiro senza esagerare. I breathe in without exaggeration. And release. Eccolo uno. One more. Abituatevi a immaginare voi stessi. E cambiare. Imagine yourself. Get the habit. Or imagine yourself. And changing yourself. Expandere bene. Gigante. Inspiro. Breathe in. E sgonfiarci. Release. Da questo passiamo ad allungare il corpo fondesso. Su. Ispiro ancora. Ancora. E adesso lascio. And now I release. Release. Fine in fondo. Fine a giù. Ancora. In. In. Lasciare. Fino giù. Espansione. Guardo verso sinistra. And look to the left. E spando con la mente. Inspiro. Lasciare. E spando. Verso destra. Right. Lasciare. Davanti. Come aprire delle tende. It's like you open some curtains. Lascio. Inspiro. Aria calda. Prepariamo ad andare giù. Let's go down. Uno. Scendiamo a metà. Let's go down to the halfway. Inspiro. Aria calda. Aria calda. Ancora uno. One more. Warmer. Inspirando. Scendo ancora. Breathing in. I'm going more down. Pensate al corpo fatto di gomma. Think that your body is made of rubber. In. Torniamo su, metà strada, mani sulle ginocchia, half way, now going back, hands on your knees, spingersi su con la testa, va a drittare il collo, straight your neck, and down. In, facciamo una piccola chiusura, small closure, chiudere bene i muscoli delle gambe, close the muscles of the leg, in. Grattarsi, tutto quello che hai sentito. Caldo? Giusto? Dietro, quando sentite un po' di rigidità, afferrate, la parte chiusa al pugno rimane dietro. Massaggiate, il filo di abito è rigidità, non forte, non veloce, morbido. Il corpo reagisce male a questo, no, morbido, slow. E poi passate sempre sui fianchi, in, pass on the side. Dove voi mettete la mano, andate a richiamare chi. Se mettete la mano destra, richiamate chi di un certo tipo, se mettete la mano sinistra, un altro. Se avete male di pancia, mano destra sulla pancia. If you feel some stomach problem, right hand on the stomach, date 5 minuti di tempo e il vuoto di C che provoca il mal di pancia si va a riempire di nuovo. E sto molto meglio. Se buzo la sinistra, non funziona. Per cui la prima volta che avete mal di pancia, provate. La stessa cosa funziona se il mal di pancia ce l'ha a qualcun altro. Vi sedete lì, mettete la mano destra sopra. Basta questo. State ritrovando armonia, portateci, richiamateci tutto nel vuoto dove si è creato. Anche un dolore, basta tenere l'altro. Non serve sfregare, basta tenere l'altro. Every time you feel, just put your hand with your pain. Especially stomach pain, it's very fast. Or any other pain, use the right. If you use the left, it doesn't work. Sorry. Richiamiamo l'unità che abbiamo fatto prima. Forse, strong, in, in, in. Braccia, stay down. In, torace, chest, up. 3 volte rimbalziamo, 3 times we found, bouncing, sentite proprio la gravità, tira giù, e poi vi lascia andare, immaginate questo, imagine the gravity cooling you down, and release you up, ok, VG, asse, cercate una posizione dove non c'è nessuna tensione, aggiustate tutto quello che serve, trovate l'equilibrio e lasciatevi andare con la mente sul suono, per questo abbiamo il suono, believe yourself on any sound, this is why we put some music always. Usciamo da VG, contando le dita, ci porta al corpo, let's count, fingers, this takes us back to the body. breathe in, inspiro, chancee. preparo a spingere, prepare to push, sinistra verso destra, left to the right, la destra contiene, the right contains the push, non troppo forte, not too strong. release, lasciare, la destra spinge e sinistra, right side push to the left. noi siamo dualità, in, gang, destra e sinistra, come le nostre azioni, faccio o non faccio, vado o non vado, dormo o non dormo? tutto è in, gang, everything is in, gang in in our actions. centro spingono entrambi, they both push, we always have this idea, shall I go, shall I stay, I sleep, I wake, I do, I don't do, left and right, in and high, riducete la spinta, reduce the push, arrivate quasi a zero, giusto a sfiorare con le mani, inspiro, ci sale, breathe in, she goes up, and down, lasciare aprire, let open, e lasciamo tornare, and let go back, la cosa più importante per le nostre forza è Dantien, most important thing for our strength is Dantien, dobbiamo far amicizia col concetto stesso di Dantien, C'è un centro da qualche parte del nostro corpo dove risiede tutta l'energia vitale, non solo al centro di ogni cellula, ma c'è il centro del centro, c'è il centro di un centro, c'è il centro di un centro, sentire le mani aprirsi, hai to feel your hands open, adesso immaginiamo, il centro è fatto di luce, imagine the center made of light, switch on, and illuminating the all inside, accendo questa luce, si illumina il corpo da dentro, inspirando, espando, le mani suggeriscono questo, questa luce adesso esce dal corpo, illumina tutto intorno, come this light goes out, illuminating all around, above, beneath, sopra, sotto, immaginate voi stessi come una sorgente di luce, imagine yourself like a source of light, inspiro, riprendo questa luce verso il corpo, I get my light back to the body, superficie del corpo, dentro al corpo, illuminato di nuovo, inside body illuminating again, and center, e centro di nuovo, come se spegnessi la luce lentamente, like I switch off, I dim the light slowly, so ancora, back up, inspiro, illumino dentro, again, breathe in, illuminating inside, inspiro, porto fuori la luce, breathe in, I get the light out, out, above, left and right, inspiro, riprendo la luce, breathe in, I get back the light, inspiro, porto al centro, breathe in, I get back to the center, ancora uno, one more, inspiro, accendo la sorgente di luce, I switch on the light, inspiro, espando la luce, breathe in, I'm expanding out the light, inspiro, riporto tutto sul corpo, breathe in, I take it back, back, to the body, da la superficie al centro, from the surface to the center, da antien, lascio scendere un po', release down a little bit, inizio la salita, lungo il vaso anteriore, verso Chi d'antien, hai stato, go up, all along the front, they, to Chi d'antien. immaginate che la luce, da d'antien, sale in questa colonna, questo vaso, verso Chi d'antien, adesso è chiusa, ancora dentro di me, sul mio cuore, imagine that the light from the source of d'antien grows up, all along the vas up, now it's closed, inspirando, dal cuore, come fosse una lampada, aprire luce verso fuori, breathe in, open the light from your heart, inspiro, prendo la luce, I grab, I bring my light back to the center, riporto la luce a d'antien, mentalmente ricollego la sorgente di luce a Chi d'antien, mentalmente I reconnect d'antien, source of light to Chi d'antien, inspiro, aprile la luce, breathe in, open the light, inspiro, and I bring back the light, porto la luce indietro, tenete, lo sforzo è tenere mentalmente questa immagine, the most difficult thing is to keep this image strong, questa è la difficoltà di chi inizia e proprio a riuscire a mantenere la mente al lavoro, again, source of light, ancora una terza volta, sorgente di luce nella pancia, immagino, sale lungo il vaso, I imagine the source of light up on vals, and open, in, illuminare dal cuore, in, riprendere la luce, I bring back the light, con le mani e col pensiero, ridiscendo a d'antien, with my hands and my mind, I go back to d'antien, source, ritrovate la sorgente di luce, adesso facciamo la stessa cosa, scendo un po' nelle gambe, salgo lungo il vaso, do the same thing down with your legs, up along the vals, saliamo fino a chi d'antien, immaginiamo questa colonna di luce, ribattiamo le mani, accendiamo l'attenzione, su shen d'antien, let's open the idea of shen d'antien, adesso invece di fare come al solito, aprite luce dal centro della fronte, now we do different from the usual, aprire la luce dal centro della fronte, open the light, from the center of your forehead, illuminare verso l'alto, riprendo la luce, I green back the light, to the center, rinnovo mentalmente il collegamento, d'antien, chi d'antien, shen d'antien, mentally, I make a renovation of the connection, d'antien, chi d'antien, shen d'antien, inspiro, apro la luce verso l'alto, breathe in, open the light, up to the universe, in questo modo voi emettete una frequenza particolare, in this way you emitting a particular frequency, lo so che è difficile rimanere concentrati, a no it's difficult, ancora una volta, piedi, ebra, d'antien, chi d'antien, shen d'antien, feet, earth, ground, d'antien, chi d'antien, shen d'antien, light. Bring back, inspirando la luce che ho qui, the light that I have on my forehead, I take it down, la porto giù, ascello, fino a chi d'antien, chi d'antien, e con chi d'antien, down again, to d'antien, shen d'antien, prendo questa luce, I bring this light, la separo in due, I'm separating in two, down to your legs, andare verso terra, imagine, planet now, terra, da terra, sale, forza, from the ground, going up force, Ming men, dietro, dan tien, davanti, shen d'antien, fino su, aprire, c'i d'antien, d'antien, prendete luce, bring light, separate, separare, scendo giù, I'm going down, down to the planet, giù sul pianeta, pianeta reagisce, planet reacts, send me up l'energy, passa dietro, passa davanti, sale lungo il vaso, fino a shen, si apre, ritorna in maniera ordinata, chi d'antien, chi d'antien, d'antien, bring the light again, separate, down to the planet, il pianeta reagisce, planet reacts, sending forces up, to ming man, then d'antien, up directly, to shen d'antien, direttamente su, aspettare, wait, aspettare, abbracciare, usando il corpo, spostarsi, use your body, move a little bit, embrace, ruoto a sinistra, rotate into the left, embrace, abbracciare, torno al centro, back to the center, abbracciare, embrace, vado a destra, I'm going to the right, embrace, back to center, al centro, sinistro ancora, left again, centro ancora, center again, centri, centri, back to the right, if you feel a little bit dizzy, don't worry, no more, se vi sentite un po' strani, non preoccupatevi normale centro sinistra destra uomini destra sinistra donna, left and right man, right and left twinning inspiro, breathe in alato terra su up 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 il respiro breathe inside expand in l'idea entrare dentro con le mani dentro il mio coraggio l'idea go inside my chest expand my chest poi prendere la mia forza grab my force back to the center quindi il pensiero è entrare so this mind state go in expand expand prendere tirare grab and pull il pensiero mind now vado dentro e mi faccio spazio tra i miei organi go inside through my organ now i keep space to my lungs do spazio ai miei polmoni che diventano grandi poi rene sinistro e rene destro sistema renale now my kidneys left and right power il pugno chiuso e l'idea so spanci the idea of the kidney strong and arm quindi quindi c'è una meccanica un respiro un pensiero quindi c'è una meccanica un respiro un pensiero dentro e in mezzo ai miei organi dentro e in mezzo ai miei organi espando i miei polmoni espando i miei polmoni espando i miei lungi do forza al mio rene i give power to my kidney i give power to my kidney chinese medicine is kidney not kidney medicina cinese rene non reni l'organo è in funzione poi si divide in glo e espando forza ai polmoni power to the lungs power to the kidneys forza advene e and again ancora in expunge lung rene kidney release ok center centro ritorniamo spingere alleggerire go back to push light push light push light push light push spingete bene mettete in afte il corpo per poter sollevare the body in one axi una tiene one is holding l'altra sollevare questa mano è come su un cavolino appoggiata e l'altro è leggero. Una mano è come una piccola tavola, l'altra è molto leggera. Centro, centro. Gesto, è solo un movimento. Inso. Centro. Apri. Come se afferrassi qualcosa dietro. And down. Adesso respiro. Now I breathe. In. Adesso la funzione. Immagino di entrare in mezzo ai miei organi. Now the function. I go inside. Through my organ. Through. Polmoni. I open my lungs from inside. Li apro da dentro. In. Rene. Do forza al mio rene. I give power to my kidneys. And down. Abbracciar. Embrace. Abbracciare. Embrace. Per il centro, per il centro, per il centro. Per il centro, per il centro. Vedete sempre la polarità, sempre usiamo la polarità. Per il centro, per il centro, per il centro. Non ho tempo, al mattino, alla sera, non riesco solamente a fare questo e a spostarmi, cerrando cinque minuti, pensando proprio a niente, tranne che a fare il movimento, cambia così. Senta forte. I don't have time, I don't have will. I just move and embrace for five minutes left, right? Meglio se sono all'aria aperta, ovviamente. Better if you open hands. Centro. Vugi. Aste, axi. Sentire la colonna vertebrale che si allunga verso terra. Spine going down to the ground. E la testa che va verso l'alto. And the hair goes down. Abbandonarsi. Let yourself go. Floating. Cercare di sentire che siamo coscienza e non corpo. Try to see that we are just mind and caution, not body. Retorno del corpo che ho in franchising. I go back to my franchising body. Shansi. Aspects. Aspects. Inspiro, breathe in, inspiro, apri, open down. Lasciare andare, let's go, preparo una bella chiusura, left, right, tirare, cool. In, cuido le mani, close my hand, in, stringere, breathe in and pull. Bene, niente roba troppo fredda, non bere cose fredde. Dovete venire a salutare, vi faccio vedere. Grazie. Grazie.